Nel buio, donna, stregone e mago, come nei giochi di me bambino di notte, preparo un polle con i ricordi di fogli strani abbandonati. Nel sole, donna, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un laccio, le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non temono di stacchi. Nel buio, donna, sul labbro un colpo di rossetto, sul colpo un velo opaco, ai piedi un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non vedono di stacchi, uno scrigno per te, profumo intenso di malizia.